Non si può parlare di Rinascimento senza una rivalorizzazione, una riappropriazione inventiva del patrimonio classico. La nozione di Rinascimento fa pensare all'idea di un patrimonio classico da reinvestire. Ogni popolo ha un patrimonio classico. Quando parliamo di classicità, ci sono tre elementi fondamentali. Il primo elemento è l'antichità, il riferimento a un'antichità. Il secondo elemento è un insieme di valori e di realizzazioni culturali che risalgono all'antichità e che sono considerate delle forme esemplari, formando un sistema di riferimento. Quindi il secondo elemento è l'esemplarità di forme culturali appartenenti a un popolo, a una civiltà e che risalgono all'antichità. Il terzo elemento è che questa esemplarità è determinata dal senso dell'umano che il sistema di riferimento veicola. Dove collocare le antichità classiche africane? I nostri studiosi che si sono occupati di questa questione hanno ritenuto due bacini che sono considerati la culla della civiltà africana. E intendo qui la cosiddetta civiltà negro-africana, per essere più precisi. Due bacini. Il primo bacino è quello della cultura paleo-saheliana, detta la cultura paleo-saheliana. Il secondo bacino della civiltà negro-africana è la valle del Nilo. E in questa valle del Nilo sono sorte due grandi culture, la cultura nubiana, la Nubia antica, che i greci chiamavano Etiopia, quindi anche qui non fate quella confusione. Quando nei testi classici greci e latini si parla di Etiopia, si parla dell'attuale Nubia. L'attuale Etiopia, in quel periodo lì, la cultura che è emersa lì si chiama la cultura di Aksum. Poi dopo sarà la cultura abissina, l'Abissinia. È solo recentemente che l'attuale Etiopia ha preso il nome di Etiopia. Vabbè, chiudo questa parentesi. Quindi la prima cultura che emergerà lì, nella valle del Nilo, è la Nubia. La Nubia è anteriore all'Egitto. E tutti gli elementi fondamentali della cultura egizia erano già presenti nella cultura nubiana.